Il 21 giugno 1974 nasce Flavio Roma. Il portiere cresciuto calcisticamente nel vivaio della Lazio fa il suo esordio in nazionale il 30 marzo 2005 in occasione dell'amichevole contro l'Islanda disputata allo stadio Euganeo di Padova. Il cittim Marcello Lippi gli regala la sua prima gioia in maglia azzurra alla soglia dei 31 anni. Roma difende i pali della porta italiana per 45 minuti lasciando poi il posto a De Santis durante l'intervallo. Resta nel giro della nazionale e torna a giocare titolare tre mesi dopo nell'amichevole di New York contro l'Equador, questa volta rimanendo in campo per tutto l'incontro. Dopo due pareggi arriva anche il primo successo con la maglia dell'Italia per Flavio Roma. Gli azzurri si impongono 2-1 a Dublino il 17 agosto in amichevole contro l'Irlanda. Nell'occasione Roma disputa la sua terza e ultima gara in nazionale.